E' la grande ultima Usiamo un po' vedere un po' di una sala Ovo è Brsko-Planinske vrhovora in Polinica. Ovo è luce, današnja pješačka tura, ovo è da un svegno di uživare. Svim uspornima, solo lagano, solo lagano. Da nogi osicavi napoli, to è to, kako è lìepo, quando non hai rana, se voli con te žino. Uff, blin, ideš, ideš, da se ne može divene, da se ne može divene, da se ne može divene. Kad staviš 25 kg, 30 kg, non ho con te žino. Svima da ježiamo. Zva ce usite, putajem koljena kicma, a ove, ove, joi, nema sije. Vam, neje sunce, tu. non è un giorno di pesciclietto è un giorno di vetro è un giorno non è molto più carattere La città di fare una piazza che sono inizia da qui? ... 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 Ma non sapevo che fosse passato da mi sono la strada di sun. Sari qui mi è stato molto male da stavio, l'ha già spavio, non mi ho spavio. Sì, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Questo è stato un ramicere. Ma ora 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 non è una strada di sun. Non è proprio 5 metri. Quindi non è un po' di più, non è un po' di più. Non è una strada di pressione e non mi piacevole, perché è un po' di più che non si ci senti. Ora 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 non è mai stato un po' di più di rock'n'roll. Non mi sembrava che non mi sembrava molto interessanti... ...è la valla di russi e la mia prima volta che non mi sembrava più di più, non mi sembrava. Non ti sembrava che.